La politica non si accorda sulla questione del passaggio delle grandi navi. Acceso dibattito con duri scambi d'accuse anche tra Movimento 5 Stelle con Jacopo Berti, che ha definito la zona di Marghera interessata una Chernobyl d'Italia, e l'assessore regionale leghista Roberto Marcato. Sentire un rappresentante delle istituzioni, un consigliere regionale pagato dai veneti, affermare che Porto Marghera è una Chernobyl, evocando ovviamente situazioni drammatiche che hanno visto nelle radiazioni nucleari portatori di morte, ecco, paragonare Porto Marghera a questo è assolutamente da irresponsabili, e voglio essere molto elegante nell'usare questo termine, perché immaginate voi se questa definizione dovesse finire nei canali di comunicazione del web e finire oltre regione e nei circuiti turistici mondiali. Ma davvero un rappresentante può arrivare a fare queste affermazioni? A questo punto Marcato si chiede se il Movimento 5 Stelle abbia qualcosa contro la nostra regione. Tutti stiamo lavorando con le sezioni di categoria per rilanciare quest'area che è strategica per il Veneto e per l'Italia, strategica, perché da un punto di vista logistico quest'area non ha eguali al mondo, non ha uguali al mondo. Ecco, stiamo tutti lavorando per rilanciare, dare una prospettiva diversa a Porto Marghera, e questi qua se ne escono con queste definizioni, no? La Chernobyl, tra l'altro Porto Marghera vuol dire Venezia. Immaginate voi che cosa, cioè io se fossi la sezione di categoria chiederei i danni a una persona che fa queste definizioni in questi ruoli. La domanda che sorge spontanea è: che problemi hanno il Movimento 5 Stelle contro il Veneto? E io vorrei sapere che problemi hanno, perché volevano metterci i bastoni fra le ruote nella pedemontana, hanno bloccato la TAV, adesso con le grandi navi. No, cioè io voglio capire che problemi hanno contro il Veneto.